Su questa piccola isola è facile innamorarsi ma niente amore senza regalo Buonasera Marcello Alla ragazza? È vero che mi chiamano tutti Elena senza fiato? Perché chi ti guarda rimane senza fiato? No, al padre! Per il figlio di un pescatore è difficile trovare un regalo per il sindaco Che l'ammazzo quel gallo! Tocca a qualcuno cambiare tutto questo Un ragazzo veloce, appassionato Tocca a Marcello Di rubarlo non se ne parla proprio, eh? Non andrò mai a più! Mi viene a stare Pagliamo il rock'n'roll Ho promesso a qualcuno la vostra raccolta di dischi Ma sei diventato matto? E stai proprio avviando la giornata Molto dolce Avevi ragione Il primo amore Marcello, Marcello Era... Era un sogno Prossimamente al cinema